Ciao a tutti e benvenuti. Prima di iniziare vi ricordo di iscrivervi sul mio canale e di seguirmi su tutti i miei social. Ho tagliato dei quadrati di gomma Eva Glitter, la misura è 5x5. Li piego formando un triangolo. Metto la colla sul bordo solo ad un lato e vado a chiudere. Continuo incollando tutti i quadrati. Metto la colla e aspetto che si asciuga. Procedo incollando 6 quadrati. Dopo averli incollati, li vado ad aprire, dando così un po' di forma tonda. Ora li vado ad incollare. Metto la colla sul lato aperto del triangolo. Poi vado ad appoggiare sopra un altro triangolo, mettendolo sempre dal lato aperto. Gli angoli interni devono rimanere aperti, proprio come ho fatto io. Procedo incollando 6 triangoli, realizzando così una fisarmonica, stando sempre attenta a non incollare il vuoto dentro del triangolo. Per incollare in modo perfetto le punte, mi aiuto con una pinzetta. Questa stella la si può realizzare in tutti i colori. Volendo si possono anche alternare i triangoli in colori diversi. Per chiudere la stella aggiungo poca colla ad un lato e procedo nella chiusura. Ed ecco metà stella realizzata. Ne ho realizzata un'altra uguale. Vado ad assemblare la stella incollando la base di un triangolo per volta. Inizio con un triangolo e procedo fino alla fine nello stesso modo. Questa decorazione è molto semplice e nello stesso tempo molto bella e particolare. La potete utilizzare per addobbare i vostri alberi di Natale. La si può realizzare in tutte le misure che desiderate, cambiando la grandezza dei quadrati. Ora vado ad incollare l'ultimo triangolo. Per abbellire questa decorazione sto utilizzando un filo di perline e lo vado ad incollare su tutto il contorno della stella, mettendo poca colla in modo che non si noti. Di solito tutti i miei lavori sono realizzati a mano. Li realizzo con pochi materiali e facilmente reperibili.
taglio il filo di perline un po' più giù. Lo incollo realizzando un piccolo gancio. Prendo una perla e un filo e la vado ad incollare sopra la stella per renderla pendente. Ho tagliato due fiorellini e li vado ad incollare sotto la stella. Volendo la potete abbellire come vi pare. Questo tutorial è terminato in modo semplice e veloce. Grazie per aver guardato questo video, condividete e lasciate tanti like.